E tu Johnny sarai un grande Robin Hood, ma molto meno utile e anche meno bello dell'ultimo partigiano comunista. Io sono il passero che non cadrà mai, sono io quel passero. Avevo giurato di non avere più un uomo fino a che non era finita. Avevo giurato di non avere più un uomo. Avevo giurato di non avere più un uomo. Grazie a tutti.